L'auto per molti è un po' come una seconda casa e proprio come una dimora rispecchia la personalità di chi la abita o in questo caso di qui la guida. Se anche voi siete tra questi, questo è il posto giusto perché adesso andremo a scoprire tutti i più folli accessori per rendere la propria auto un pezzo unico. Se l'auto è un'amica perché non renderla più simile a una vera persona in carne e ossa? Mettere una parrucca all'auto sarebbe difficile però la si può equipaggiare con delle lunghe e folte ciglia oppure gli si può mettere dei vigorosi baffi. Il coprisedile di per sé non è qualcosa di molto originale ma può diventarlo se si scelgono le fantasie più estrose. Su Amazon ce n'è per tutti i gusti. E al coprisedili si può abbinare anche il coprivolante. I più estrosi potranno usare con il pizzo, il peluche o magari i brillantini. Non tutti possono permettersi una cabrio. È molto più accessibile però riprodurre il cielo stellato sul tetto del proprio veicolo. Basta acquistare su Amazon delle luci led al modico costo di circa 50 euro. Perché limitarsi a una semplice banalissima antenna quando si può dotare la propria vettura di una vera e propria pinna da squalo che oltre a rendere l'auto un vero predatore della strada permette anche una ricezione perfetta. Volete lasciare un messaggio ai vostri passeggeri? Fatelo letteralmente con una lavagnetta adesiva da applicare alla plancia del cruscotto dove scrivere le buone maniere dell'abitacolo oppure, non lo so, una bella poesia. Cambiare colore alla propria auto è molto più semplice di quanto si possa pensare. Basta comprare il giusto rivestimento e si può osare in mille modi. Ci sono quelli in velluto, a fantasia, cangianti o magari con i brillantini. Segui i nostri canali social e leggi fleetmagazine.com per scoprire tutti i modi in cui rendere la tua auto un pezzo da collezione.